In questo video analizziamo 7 proposte per formare una linea di costruzione composta da 3 giocatori. Partiamo da un sistema di gioco base 1-4-3-3, ma vedremo come attraverso movimenti e rotazioni possiamo ottenere e sfruttare strutture diverse. Questa è la disposizione a gioco fermo, con le posizioni iniziali statiche. Da qui iniziano le nostre soluzioni, che non cambiano i principi, ma modificano le posizioni, le ubicazioni dei giocatori. Sono Cristian Fornara, allenatore UEFA, e questo è Calcio Globale. Iniziamo. Nel calcio moderno, in fase offensiva, è fondamentale non avere un modulo fisso, statico e prevedibile. Al contrario, i giocatori devono sapersi posizionare e ubicare negli spazi, guidati dai principi di gioco, per risolvere i problemi che gli avversari creano in modo continuo e mutevole. Il calcio di posizione si sta evolvendo sempre di più in un calcio di ubicazione. In base alle caratteristiche dei giocatori, alla situazione di gioco, alle loro relazioni, si sviluppano movimenti, rotazioni e interscambi diversi, con l'obiettivo di essere imprevedibili e soprattutto efficaci. L'allenatore deve sempre adattare le soluzioni alle attitudini, capacità e abilità dei giocatori a disposizione, senza mai dimenticare le caratteristiche della squadra avversaria. Prima proposta. I due difensori centrali si aprono, mentre il centrocampista centrale, il play, scende tra di loro. Gli esterni bassi si alzano sulla linea dei centrocampisti, che si stringono formando una linea 4. Gli esterni alti entrano leggermente dentro il campo per creare linee diagonali. Linea di costruzione formata da due difensori centrali più il centrocampista centrale. Dall'1-4-3-3 si viene a creare l'1-3-4-3. Seconda proposta. Un esterno basso entra dentro il campo come terzo difensore centrale, mentre l'altro si alza in posizione di quinto. L'esterno alto dello stesso lato entra dentro il campo e affianca la punta, creando un attacco a 2. L'esterno alto opposto si abbassa e diventa l'esterno a tutta fascia. Linea di costruzione formata dai due difensori centrali più un esterno basso. Dall'1-4-3-3 si viene a formare un 1-3-5-2. Se vuoi, nei commenti trovi un link gratuito per scaricare il PDF con le immagini e descrizione completa delle 7 proposte. Adesso continuiamo. Terza proposta. Un esterno basso si alza e si posiziona dentro il campo. L'altro esterno basso si stringe formando il terzo difensore centrale. Il centrocampista centrale si sposta per creare un centrocampo a 2. Le due mezzali si alzano e occupano gli half space. Si viene a creare la struttura di costruzione 3+2 e dall'1-4-3-3 si viene a formare l'1-3-2-5. Quarta proposta. Un difensore centrale si alza dentro al campo. Il centrocampista centrale si sposta
per formare il centrocampo a 2. I due esterni bassi si stringono creando la linea difensiva a 3. Un interno sale in posizione di trequartista, l'altro come seconda punta. Gli esterni alti si abbassano formando un centrocampo a 4. Dalla struttura 1-4-3-3 si viene a creare un 1-3-4-1-2 con la presenza di un trequartista. Quinta proposta. Una mezzala si abbassa come terzo difensore centrale. I due difensori centrali si allargano formando la linea a 3. Gli esterni bassi si alzano, il centrocampista centrale e l'altra mezzala si stringono a formare il centrocampo a 4. Gli esterni alti entrano dentro il campo come trequartisti. Dall'1-4-3-3 si viene a creare la struttura 1-3-4-2-1. In questo caso abbiamo la presenza di due trequartisti. Sesta proposta. I due difensori centrali scivolano lateralmente, il centrocampista centrale si abbassa sulla loro linea come difensore centrale, laterale. Gli esterni bassi si alzano e si stringono formando una linea a 2 a centrocampo. Le due mezzali si alzano in posizione di trequartisti. Dalla struttura 1-4-3 si viene a formare un 1-3-2-2-3 con un centrocampo a quadrilatero. Settima proposta. In questa variante abbiamo una rotazione completa della catena esterna. Una mezzala si abbassa come terzo difensore centrale. Un difensore centrale si sposta al centro della linea 3 e l'altro si alza a centrocampo. L'esterno alto entra dentro il campo come interno, mentre l'interno opposto si alza da trequartista e il play completa la rotazione salendo. Abbiamo come struttura finale un 1-3-4-3 con centrocampo a rombo, detto anche 3-rombo-3. Se il contenuto ti è piaciuto, lascia un like ed iscriviti al canale per rimanere aggiornato sui prossimi video. Nei commenti ti ricordo che c'è il link gratuito per scaricare il PDF con immagini e spiegazione completa delle 7 proposte. Grazie per aver seguito Calcio Globale.